Blu Blu Peace, Blu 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 Peace, Blu Peace I tuoi nuovi amici, Blu Peace Avventure sotto l'acqua, vieni con noi per incontrare le Shelly Per scoprire il vulcano con le perle speciali Blu Peace, Blu Blu Peace Il giorno della regina Sì, sì, incontrerete Coralia! Io ballerò! Questo è l'invito che ci ha dato Emily per il grande giorno! La giornata di Coralia? Chi è Coralia? Coralia! La grande Coralia! Sarà un onore, chissà chi sarà, deve essere importante e molto potente Potrebbe essere un mostro! Ehi! È una festa! Andiamoci subito! Rallanta un attimo, dobbiamo essere cortesi e seguire un protocollo Protocollo? Sembra molto noioso No, Mimi, protocollo significa che devi trattarla con rispetto e comportarti in maniera elegante Perché è qualcuno di veramente importante Ah, sciacchezze! Devi chiamarla Sua Altezza e salutarla con una riverezza Sì, e baciarle la mano Io passo! Potremmo farle una crostata! Ottima idea! Io le scrivo una poesia Ah, è una Shelly! Sicuramente sarà alla mano È una cosa seria, Mimi Dobbiamo mostrare rispetto a Coralia ed essere prudenti Che distetta! Benvenuti! Questa è la nostra regina Coralia! Oh! È una regina! Ciao Sweetie! Mi hanno parlato molto di te! Di me? Mi abbiamo raccontato tutto! Sì, tutto quanto! Anche se questo è il giorno della regina, questo fatti è in vostro onore Avete fatto molto per il regno delle Shelly's e voglio ringraziarvi per questo Emily ballerà per voi Si chiama il lago delle Shelly's Wow! Nel nostro mondo abbiamo il lago dei Cigni È più bello! Non prestate attenzione a mia sorella, vostra altezza Vi abbiamo portato dei doni E Sior ha scritto una poesia per voi Una poesia? Fantastico! Le rime mi fanno formicolare il cervello Coralia, regina dei mari Dolcezza mi spiri Tu, il vino non cade Che non esploda, noi speriamo Ehi! Una poesia stupenda! Fantastico! Balliamo tutti il lago delle Shelly's Ragazza normale! È anche divertente! Non è il suo solito comportamento Coralia è molto legata al vulcano Se le sta succedendo qualcosa di strano Significa che sta accadendo lo stesso al vulcano Il vulcano ha poteri magici Se gli butti dentro degli oggetti Lui ti dà in cambio delle perle Con gli oggetti colorati all'interno Se ciò non accade C'è qualcosa che non va Oh no! Un dinosauro! Gli ho dato una paperella! Il vulcano non si sente bene Ecco perché la regina è così strana Ci sta comunicando che c'è qualche problema Sta arrivando una tempesta Penso che la tempesta si chiami Zarpas Questo è per non avermi invitato Questo è perché sei una regina Mi credo dappertutto! E se le dessi una delle mie pozioni? Ed ora il mio regalo Della spazzatura Che puzza! Prendi questo maledetta regina Questo è troppo! Perfino per me! La tua fortuna è finita Zarpas Smettila di infastidire il vulcano E la regina Prendi questo re della spazzatura Brutto modo per ricambiare dei regali È all'interno! La regina è in pericolo! Userò le mie bolle per avvisarli Sua maestà si sente bene? Mi gira la testa! Attenzione! Zarpas è dentro! Cattivo granchio! Soffio rimpicciolente! Tutti i poteri! Festa di luci! Una mara sconfitta dal sapore così dolce! E per ringraziarvi tutti Vorrei darvi un regalo speciale Seguitemi! Eccoci qui! È una perla vera! È un onore, Sua maestà! Chiamatemi Coralia! Siamo amici! Vedi? È una regina speciale! È ora di uscire dalla vasca! Ci vediamo presto! Ciao Coralia! Ciao a tutti! Ciao a tutti!